Nel multiple percorso di mia vita. Nel multiple percorso di mia vita, nel vario andar di ogni mio giorno, disperanze, dolore, brevi gioie pieno, sempre tende il mio spirito a bellezza, giustizia e pace nel cuore. Sembro distratto a volte, l'illuità ridente, superficiale, assente, come se le alte cose della vita per sempre mi fossero state tolte. Ma in verità, anche se di vaghezze che beffano l'uomo del suo destino, con alcuno molti parlo, sempre il mio io più profondo e intento al bell'alto mondo, in cui amore, pace e lietetta universale sconfiggeranno per sempre l'odio e ogni altro male.